Buola, ecco qua la mia topina Perché si sta far pulendo questa topina? Perché sono una topina Vero piccola? Guarda come spulisce, non ha le pulci eh No, non puoi dormire lì, ehi Guardate che è nel portagioie Cioè, sarà il topino fulguristico Topolona, cosa c'è? Oddio, si sta addormentando, non ci posso credere Tu non sei un topo, sei un nano Piccola Topona, ma se non ci si crederebbe No dai, non ci credo Un'uvola Oh mio Dio Topona, ma come si faceva senza di te? Come si faceva senza di te? Come si faceva? Sono un topone, sono Oddio quanto sono bella Sono un piccolo vetino sferico Notte in un vola Ciao ciao